Applausi Grazie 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 Allora passiamo la parola all'istante a Mr. Baro, Presidente del Cine Buongiorno È un piacere per noi a Sydney FC di essere qui in Italia e più specificamente di avere l'opportunità di giocare qui in Parola È un piacere essere qui in Italia e credita l'opportunità di giocare questa partita proprio qui a Parola È un piacere per noi come club di essere parte di questa storica partita e venire alla carriera professionale di Alessandro È un piacere per noi come Sydney di partecipare a questo special event come partita e in particolare anche grazie all'oporto di Alessandro Grazie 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 È stato fondamentale come apporto per la risoluzione e apporto scusate di quelli che sono stati i momenti fondamentali di successo On the pitch Alessandro On the pitch Alessandro had an outstanding season scoring 14 goals and becoming our leading goal scorer in a single season Quindi quelle che sono state le performance in 14 goals sono stati determinanti per affermare anche il goal durante la stagione And off the pitch Alessandro's role in helping the Sydney FC raise their profile both in Australia and internationally was huge And we are very pleased that Alessandro will be with us for a second season in Sydney Ed è entusiasticamente che noi apprezziamo la presenza di Alessandro Del Piero quest'anno come Sydney per la seconda stagione consecutiva And finally I would say we are looking forward to Wednesday night's match Alla fine attendo con la fuori terminata e attesa del match in 2019 And we expect it to be a tough challenge for us against a very high quality opponent L'augurio che sia proprio ormai prossima un'esibizione ma anche di ottima qualità Grazie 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 Giulia Ad Pharise Grazie Grazie. Grazie a tutti. Grazie a te, Piero. Grazie per l'apparenza di tutti voi. Io, come sapete, sono qua e non sono qua, ma sono qua. Grazie. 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 Grazie.